Ma perché non ci gioco? Io sto gioco qua, il Gran Turismo 5 l'ho preso con tutta la PlayStation, Gran Turismo 5, il MotoGP 50 euro, e la PlayStation. Ah, buono, che mi date il soft primo, e non mi ricordo neanche il circuito, ottimo, ciao. Ciao. Ciao, come stai? Bene. Ma perché facciamo più di tre noi? Perché sei un speciale. Speciale, sono dei picciotti. L'ho programmata io questa partenza. Certo. La programmavo io pioveva. Da un po' che non piove. Perché ho dentro Bob così, molto più. Ah, hai fatto Luigi. Luigi cattivo della tua difesa? Spaccatora a tutto di lei. Oddio. Ho visto la tua freccia all'improvviso. In realtà mi dico senza una cosa, che non è un passo di estremale, però devo faccio porca. Ivan, il fit si sta. Non ho capito. Stai in pista, non si fanno le escursioni. Io ti odio perché tu sei quella curva di velocissima, la fai tutta larga senza creare, senza che la macchina si crea. Non so come cazzo fai con la 5-10 di un settore di orca, adesso come cazzo fai. Comunque sarò onesto, io a Silverstone me la potevo giocare la vittoria con mano. Cioè, se io non sbagliavo, gli rientravo davanti, probabilmente mi risuperava, Però chi lo sa, magari mi riuscivo a difendere. Sono onesto anch'io. Ma devi fare troppe strategie. Vederti l'altro che hai vinto te. Sai che lui ha fatto morte del dure morbide, no? Sì, sì. Ma anche a fare sbagliato, Cosa da non fare mai, cioè non so perché lo faccio queste cose così. cioè, oddio, ha Maru, sbagliato anche. Sbagliato, tra virgolette. Cioè io ci sono arrivato un po' a culo, però alla fine ho fatto la scelta giusta, anche se al limite. e comunque se ci trascini in più la macchina si vede, cioè, va sul giro. Luigi non parla, Luigi è concentrato, Luigi, sei come l'uomo che sei zitto. Comunque Alberto che dice che si mette a ridere quando dico che col volante hai più angolo di spettacolo. Non so se hai letto la conversazione nel gruppo di Mario. No. C'è Simone che fa quanto si fa a Monza sul 16? Io faccio 1,22, una cosa del genere, 23 a passo, una cosa così era. Ciao Gini. E via si passa al verso e fa, io faccio 1,20 con la Toro Rosso. Minchia, ho detto poco spazio, Io ho detto vabbè grazie, ho scritto io, col volante che ti rende la Toro Rosso, una Red Bull, grazie che fai 1,20. Lui mi ha detto, lui si è messo a ridermi tipo in faccia. Vabbè, poi vattela a leggere, guarda, forse fai primo. Ma sì, ma lui pensa così perché pensa che... No, ma infatti lui pensa così, nel 14 prima era a livello di Simone e ti parlo di Simone dell'anno scorso.
po' di colpo quando si è preso il volante, era quasi a livello di mano, di colpo. No, ma non fa differenza il volante, non ne fa. No, infatti. Va, fanno male. Cioè oddio, poteva essere forse così anche col pad, però ci sarà un motivo se faceva schifo col pad e di colpo col volante è andato forte. Secondo me se si mette col volante lo facciamo di Mario. Secondo te se si mette? Col volante si mette di Mario. Oh, boh. Può essere. A parte che lui non può dirmi se la porto dopo il volante, perché lui il padre l'ha provato. No, Esatto, ma cosa vuol dire? mi ha fatto troppa antipatia perché lui è stato uno di quelli che vi ha buttato fuori, no? Guarda. Quando eravate all'inizio nel gruppo di Mario. Sì. Lui è stato uno di quelli che vi ha buttato fuori, no? Non mi ricordo, probabile. Perché no, perché ribadisce sempre mano dritta, senti, io di quel tempo lo facevo senza drittare. Che cazzo lo vuoi? Vuoi prendere? Non l'ho capito, scusami. Poi Mauro Drifta non è vero. Appunto. Mauro Drifta fa una striscia di fumo quando fa accelerazione. Wow. E quando quei miei amici ma no, io vado in drift. No, io vado in drift. Io sono Cam Rock, non altro stile in giro. Cioè, ho capito che è forte, va bene, ma non c'è bisogno che si manda così tanto. Anche perché qui su 14 noi siamo più forti di lui. Ma va? Non è vero. E lui era il volante, che ha detto tutto. Basta Fabio, dovete girare col tuo lato che cazzo. Wey. Come è giusto, Ciri ha già più 4, si aveva su 16. Siamo proprio sicuro. Vabbè, ma non ci metti così tanto a imparare, tranquillo. Ciri in un giorno era già a livello di Mario che aveva la PS4 da 3 mesi, 4 mesi, quanto ce l'aveva. Se Fabio mi l'altra volta, io lo stendo. Você tem 4 segundos de vantagem sobre o carro de trás. 4 segundos. Comunque, ti ricordi una cosa, Gabri? Cosa? Noi facciamo Gran Bretagna, parliamo sempre del volante. È vero. Sempre. Sai perché? Beh, in effetti in questa pista se costruire col volante un vantaggio ce l'hai, Che poi gli ho scritto ad Alberto che lo diceva, parlava del drift a Monza. Gli ho detto guarda che a Monza puoi driftare solo in 2 punti praticamente. Alla prima curva e alla variante della loggia. E lui mi si è messo a ridere. Fammi capire, scusa, dove vorresti driftare? Alla Leppo? Che si fa in quarta praticamente quella curva. Alla scale. Ah sì, drifta lì. Voglio vedere quanto guadagni. Dovresti provare tutti il Gran Turismo.
che non si può vincere. 32,8 entrando in box. 35-0 entrando in box con le due. Cuidado com o carro atrás. Ele está apenas Comunque 2 segundos io atrás se non de sia a provare che ti ho você. sbagliato. Tentar ultrapassar se você cometer um erro. Guarda una domanda, sarebbe stato un fucking time questo, no? Ci farò il video prima o poi. La gara quella che tu abbia fatto, che tu hai fatto, Cavi? Non ti ho capito solo che hai fatto. La tua gara più bella? Campionato? Sì. Dare quella gara mi sono divertito troppo perché cioè, sono stati 20 giri di lotta con mano, ogni giro ci ricorpassavamo e anche lì mi ha superato i box, quindi io sono sempre uno sfigatello di turno che rientra dietro ai box. Ma è normale, ti sei attaccato col sempre per il... Purtroppo il gioco è attaccato, ma non lo capisco. Per me una bella per ora, Ungheria. Io non c'ero quindi. Ok che non c'eri tu, non c'era Cini, non c'era nessuno, ma Ponzi, povero Ponzi. papà un po'. Come? 2 ore ha scassato la minchia che voleva Silverstone e diventa. poi se ne va, ma vaffanculo. Vabbè, a parte il fatto che non c'eri tu, non c'era... Sì, non c'era nessuno. Che poi è onesto, anche in Ungheria la connessione mi ha tolto una possibile vittoria. Cioè in Ungheria non è che arrivi ai fatti, Sì. come lo poteva essere in Canada, perché tutte le simulazioni che avevamo fatto praticamente avevo vinto sempre io. Perché Mano c'è il suo tallone di Achille, perché è tipo troppo corretto, cioè nel senso non è aggressivo per nulla, quindi nelle lotte e nei circuiti dove si sta vicino spesso la spunto io per questo, perché lui non azzarda niente praticamente, cioè da un lato fa bene perché così non si prende rischi, va bene. Ah, Però nelle lotte 1 contro 1 troppo spazio che lascia per Luigi. anche in Germania Russell mi ha tolto una possibile vittoria, Vittoria. e anche in Cina, visto che Ciritop era morto al primo giro, se io potevo aver fatto anche 8 vittorie questa stagione, invece no, tra RAF e la PlayStation. Vabbè, qui sei come non si va avanti, Certo, puoi dire che potevi vincere, ma... Vabbè, non lo so se avrei vinto, onesto, però... Cioè, se non c'era te la sei RAF... giocata, sicuro. Vabbè, sicuro se non mi si bloccava la PlayStation ero ancora davanti in campionato, e anche di un bel po'. Sono d'accordo con questo. Però vabbè, mettiamo che Manu non ha partecipato a una gara e vabbè, una volta che mi si blocca la PlayStation ci sta, dai. E se togliessimo queste due saremmo lì come punti. Sarei davanti io ma di poco.
Esatto, cioè alla fine... Ecco io dico ma ti dico di essere un po' più aggressivo con te così magari vi toccate e vinco. Vabbè, comunque, onestamente la vittoria a Spa non me l'aspettavo. Pensavo andasse molto più forte, ma... Ma anche un po', ma parlavamo durante la gara, io ho fatto un bel po' di errori. Ciao Fabio. Guardate quando vuole, ci dà le qualifiche adesso, cioè già il primo giro mi ha detto non lo sta come voglio. E poi Fanno qualifiche gara il giorno stesso? Cosa? Cioè, di che qualifiche stai parlando, scusa? Ti parlo a Spa, questo per l'aeroporto, no? Mi stavo spiegando, che vado già da dare qualifiche, mi detto che ovviamente lo cavando come volevo, cioè nel senso che non si trova bene. Ah, ho capito. Ti arriva un Comunque po' dopo, secondo me Manu sta iniziando a usare il pad. Cioè ho questa impressione, sono 2 volte che faccio la pole di volte, perché mi lasciavo 2 decimi in ogni pista, sono 2 volte che faccio la pole. Sembra un po' strano onestamente. Da quando gli ho chiesto, ma usi il volante mano, mi ha detto di no. E io ci devo più chiaro. Perché è chiaro ragazzi, sul 16 regola già scritta, già giocata e niente volante. Sì, certo. E lì si capisce subito chi dà il volante e chi no, proprio subito, perché vedi che quei volanti fanno tutta la traiettoria pulita. Invece quei Ma che su 16 dallo bordo si vede chi ce l'ha comunque. Sì, sì. Vabbè, ma onesti dai, abbiamo visto che Just Loller che ha fatto la pole, quindi io direi che se magari facciamo un bel po' di allenamento si può fare un campionato unico tra volante e pad, dai. Sì, onestamente era giusto, cioè non è un campionato paritario. Cioè per Dopo fare me si può fare un campionato unico alla fine. Cioè no. io ho la certezza che col pad si può andare forte quanto il volante. Magari non Sì, in lo so. gara perché c'hai più carico, però in qualifica sì. Magari Però, fai meno errori col volante, Secondo me però, già che... cioè, vuoi formulare una frase? Il problema è che non ci possiamo mettere a dividere. Cioè non abbiamo abbastanza persone. No, quelli che hanno volante non lo uso, ma... Devo fare Vagliela a dire. Vagliela a dire. Quanto ce ne sono? C'è Cioè una volta che spendi 300 euro in un volante, che fai, non lo usi? Mettiti un po' nei loro guanti. Io ho capito, ma se tu fai un campionato vuol dire che sei forte. Se per esempio, tipo, facciamo che si vince la GP2, ti prende il volante l'anno prossimo, poi sei in Formula 1 vinci la Formula 1. Lui non può dire sono più forte, perché lui aveva il volante. E vabbè, se lo fanno in master lo possiamo fare anche qui, dai. Alla fine noi lo sappiamo tra di noi che c'è il volante, vabbè. Che allora lo posso vabbè. usare. Se posso usarlo, ok. Ma non è, cioè io onestamente vorrei che fossimo tutti alla pari, onestamente.
Però infatti, prova a capire un attimo, non possiamo metterci a dire no, tu non lo puoi fare. Cioè, deve essere una scelta propria, onestamente. Che piacere c'hai a vincere col volante? Anche se comunque è una vittoria meritata lo stesso, perché non è che fai conto che col volante primo ti stanchi molto di più e fare una gara lunga col volante è un grande spreco di energia. Secondo luogo capito, ma se proprio c'è. ci vuole anche un bel po' di precisione col volante. Io lo so, vabbè, se si siede allenamento, c'è più colpato che il volante. E poi un'altra cosa, col volante si deve essere sensibili col piede e onestamente essere sensibili col piede è più difficile che essere sensibili col pollice o con qualsiasi dito usi. Dov'è il contratto, ragazzi? Vabbè, dipende, questo è relativo in effetti. C'è chi Cioè, si trova meglio col piede. Per esempio, Fabri con volante si troverebbe benissimo. E anche io con Fabri mi troverei benissimo. Quando guidi carte, cioè... Certamente c'è ragione. Vabbè, è relativo. Che sono quando faccio la gara? Ah, va, 2 ore e mezzo. Comunque io stavo pensando di dividere PS1 e GP2 per PS3 e PS4. Cioè Che senso? si organizzava un campionato su PS3 che era la GP2 e un campionato su PS4 della Ma non è giusto. Che senso non è giusto? Nel senso, no,